Resta tutto dentro! Resta tutto dentro! Guarda c'è l'istituzione scritta che mi ha fatto un po' lo scala alberto! Ora se lo fa alberto e lo accura! Ma che è la verità! Ma dentro lì! No, è il cuore! No, non è il cuore! Resta scoglie! Resta! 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 Ah no, sta confiando! Ma che mi ha avuto o non ci fumo? No, non ci fumo! Ma che mi ha avuto? Ma che mi ha avuto? Ma che mi ha avuto? Ma che si fa avuto?